Va bene dai, facciamo un po' di Bedwars a sto punto Doc, si rende conto che se è muro, bravo, bravo, se non ira lo vanno a fare proverne Se ci pensi non ha senso Bello, vieni qua Oggi giochiamo a Fortnite e e e Basta, ciao, allora io la voglio far finire Io vado nella lobby delle Bedwars Doc, la donna, finisate il gioco, è proprio una brava Pirsura Porta in alto la mano Saluta il tuo capitano Ma c'è la spiccia, ok SP, ma è proprio SP lui Se ci mi su Discord, ma siamo nella vocale del mio server Comunque tanto se facciamo le due Ci sta 9 cps di fast click, dai Bru, devi buildare come su Fortnite Vada a muro, scala a muro Oh, riesco a farne il volge con questa cosa Con il battery l'hai per forza, no? Ok Penso, mi faccio 8 Eh, anche io arrivo a 12, 13 più o meno Io dovrei avere la X per così e così, va bene Un esclamativo disco Doc, siamo già all'eliminazione di un team Io sono già messo bene Allora, i rosa Hanno pushato il grigio Quindi probabilmente verranno da noi Abbiamo anche gli acqua Bello Mi conviene fare un ponte al centro, vero? Eh Io ho una fire più ball La fire normale non ce l'hai? No Ho la ball sola? No, no, ho solo la fire Non mi chiedere altre cose Ma che sento da poco con la fireball Talmente un feeling bellissimo Questa tastiera che mi sembra di averla già da un anno E la tastiera di logite che ha fatto un anno effettivamente Un anno che ce l'ho Aspetto lo spawn dei prossimi smeraldi No, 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 no Dio, c***o Ma non si riesce a capire un c***o Doc? Eh? Eh, che succede? Chi è che ha tirato giù un'acqua? Era lei No È stato Mike Giampiero Tecnologia Tecnologia Eh, dato che ti ho chiamato Giampiero Tecnologia Io oggi lo chiamavo Giampiero Tecno Tecnostyle proprio, no? Sei stato blasigato Che basta Barca Che bello rimanere calmi Dio c***o Ma non è possibile Dio c***o Madonna E non darsi al panico Doc Scoral spamano un casino È meglio sui pixel, sai? Perché laggano tutti Quindi Noi che siamo italiani Ma questo c'è la skin di un pollo Guardalo, guardalo Mi volevo un pollo Un pollo Il pollo Doc Uno l'ho buttato giù Doc Aiuto Porca E' l'idoni E' il calco Dio c***o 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 Dio c***o